E dal Neko Caffè finalmente ragazzi riesco a fare un video con il mitico Jim Il tuo Jim che ti mangia Dormono tutti? Beh i gatti giustamente non fanno altro che dormire la mattina alla sera Questa scelta è un posto spostano per voi Questo geloso si mette davanti Scusami Guarda quanti curiosi che sono Parte una va dentro l'altra Hai visto? Miau Adam Aiuto Eh no Io Non vuole farsi a carezzare Lui vuole una birra Lì in alto Lui ho provato a carezzare così Sì Mi faccio col giovane Jim in versione cameriera Ice coffee Ice cocoa Ice coffee Ice coffee Ice cocoa Ice cocoa Ice cocoa No La mia coca cola Coke Coke E ice coffee? I politicali I politicali Bye bye Guardate l'impegno dell'uomo contro l'indifferenza del gatto Riusciremo nell'impresa di far muovere uno di questi pigri ciccioni gatti obesi Vediamo un po' quello che può essere il più adatto Qui abbiamo tutta una serie di accessori Per far giocare i mici Che però finora non ci hanno cagato nemmeno le strisce Cioè guardate quanto mi ignora questo gatto È veramente Questo gatto è impassibile Scusi signore È stato bello Ah fantastico Beh chiaramente è un ecocaffè e mettono in manga dei gatti Sì ma è stranissimo guarda Bellissimo Non ho parole Una copertina È carino Nei cohanchi Questo mi fa paura Cioè Vero morbidissimo Se si incazza e mi attacca Sono morto in 5 secondi C'è Peli ovunque 19 ore al giorno dormono Le altre mangiano Quindi non sono animali di compagnia Non sono animali di compagnia C'è un gatto Ma è vero quello lì È proprio lì È un gatto È ovvio È un incrocio È un peso È un ingresso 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 Oddio È venuto quello gigante fuori Vedete questo è il cartello Che dice ai gatti Di non mettere le zappine Dentro il cibo Questa cosa è una curiosità Che vi devo dire assolutamente Quando siamo entrati qua dentro Con tutti i ragazzi del Giappu Tour Ci hanno fatto lavare E disinfettare le mani Prima di toccare i gatti Perché così almeno Non li sporchiamo In pratica siamo noi Che non dobbiamo dare I nostri germi schifosi Ai gatti E non viceversa E non viceversa